dell'associazione Venezia.com e Claudia Fornasier, caporedattore del Corriere Veneto. Buongiorno, e in studio diamo il benvenuto al direttore dell'associazione Venezia Alberghi, Claudio Scarsi. Però andiamo subito a Venezia con Raffaella per capire anche cos'è quel contatore che abbiamo intravisto alle sue spalle. Mi è sembrato di vedere un contatore. Sì, buongiorno da Venezia, Salotto d'Europa, Calli, canali, bricole, stringono una città di rara bellezza, da sempre aperta agli scambi, al commercio. Nel 1400 gli abitanti erano 200.000, ma adesso percorrendo questo campo, per dirlo alla veneziana, questo quartiere, i ponti, sembra un po' di essere dentro un mappamondo, una babele di lingue, 22 milioni di turisti ogni anno, bazar, pappottiglie, sì, ecco, qua come, ma forse c'è più di un'altra cosa dal senso del calo dei veneziani, che questo display dal 2008 fa la conca dei serenissimi. Ecco, qui con me, lo dicevate, c'è Ivana, passionaria Venezia.com con la S dolce allungata. Sì. L'idea è stata vostra, vi sentite un po' subesti? Sì, sicuramente, perché è molto difficile vivere in questa città, in questo momento storico ormai. Gli abitanti stanno scendendo da circa 2-3 al giorno. Ecco, lei vive e lavora qui. Vivo e lavoro qui, è stata una scelta di vita perché adoro questa città, ci abito da circa 12 anni, vivo in un monolocale piccolissimo e tutte le mattine penso se vale la pena rimanere oppure andarmene, preferisco restare. Ecco, il paradosso è che è sovraffollata ma anche disabitata. Venezia conta 40.000 pendolari, una città piuttosto anziana, 47 anni la media, profonda conoscitrice della realtà è Claudia Fornasier del Corriere Veneto. È un po' una maschera vuota dopo il carnevale, perché? È una città difficile, affitti troppo cari? Sì, è una città difficile, una maschera vuota dopo il carnevale, non la definirei così. È vero che Venezia ha 55.000 residenti, ma se qualcuno venisse in città nei periodi che ha pochi turisti non la troverebbe certo deserta. Ci sono 55.000 residenti, ma poi ci sono gli abitanti temporanei, che sono gli studenti, gli operatori culturali. Quanti sono? Qualcuno dice 30.000, qualcuno dice 48.000. Il problema è convincere questi abitanti temporanei, cioè dare loro la possibilità di diventare abitanti definitivi, residenti. Ecco, un primo spopolamento c'è stato nel... Dimmi. Un attimo collegata, un attimo solo perché volevo fare una domanda al nostro ospite in studio, perché lei è veneziano, giusto? Vive in 55. Allora volevo chiedere quali sono i dati concreti a cui vengono troppi all'interno, perché Venezia è difficile, è tanto facile da amare come turista, è difficile da vivere come cittadino. Ci sono studi, ricerche che hanno dimostrato che vivere a Venezia costa molto di più in termini di acquisto di servizi, in termini di logistica, in termini di trasporti, e tutto il resto. Quindi gli affitti costano di più evidentemente. Però quello in teoria è dato dal mercato. Sì, però il problema è che Venezia è una città particolare. I centri storici di tutte le città d'Italia, d'arte d'Italia, si stanno spopolando. Si sta spopolando il centro storico di Roma, quello di Firenze, anche quello di Venezia, perché Venezia è un centro storico di una città più ampia. Allora il problema si tratta di come far sì che questi residenti temporanei di cui parlava la dottoressa Fornasier possano rimanere a Venezia. Ma non si può neanche dall'altro lato chiedere ai proprietari di case di fare un sacrificio tale per cui mettere a disposizione dei loro appartamenti ad affitti che non sono competitivi, perché guardate che quando si entra in un'assemblea di condominio, si entra in una piccola Venezia, ci sono anche dei benefici, sono tanti che arrivano, e infatti è per questo che adesso i veneziani iniziano ad affittare le loro case ai turisti, e dall'UNESCO nel suo ultimo rapporto ha proprio segnalato al sindaco la necessità di porre dei limiti all'affittanza degli appartamenti ai turisti. Bisogna che gli appartamenti tornino all'affittanza nei confronti dei veneziani, dei residenti temporanei che vorrebbero tornare a vivere in città, ma lo si può fare solo se i proprietari sono incentivati a farlo, ed ecco allora una volta c'erano gli aiuti da parte dello Stato per la manutenzione degli immobili, per l'espurgo e per la costruzione delle fosse settiche, c'è tutta una serie di aiuti. Adesso l'unica cosa che ci hanno fatto, ci hanno aumentato la tassazione sugli immobili proprio Sugli immobili. Andiamo da Raffaella Grigi, proprio a Venezia cerchiamo di capire quali sono le richieste dei cittadini, ecco, come si fa ad arginare questo esodo di massa?
chi vuole rispondere? Una città difficile. È una città complessa, ma questa complessità va affrontata, non si può far finta di niente. I sindaci si susseguono uno dopo l'altro, ma manca un progetto per cui tra 20 anni non ci si debba trovare in questa situazione. Faccio presente che, a proposito di studi citati, nel 90 studi accademici seri ponevano a 10 milioni la soglia di sopportabilità della città. Adesso siamo andati a 30, 3 volte tanto, e l'effetto che questo ha sulla comunità, sulla cittadinanza, sulla rete anche solo di relazioni umane che queste dovrebbero avere, è devastante. A qualche punto la soglia bisogna metterla, siamo passati da 10 a 30 nell'arco di 15 anni. Tra 20 anni, quanti saranno? 60? Vogliamo dire che c'è... Raffaella. Sì. Dottor Morelli, lei purtroppo siamo in chiusura, ma è arrivato chiaramente... Il termometro fa impressione, è un po' con orgoglio perché devo dire dal 2008 abbiamo accolto la richiesta di Venezia.com di avere questo contatore, un piccolo contributo che anche noi diamo a Venezia, da più di 100 anni che studiamo un piccolissimo contributo, spero importante per evidenziare in tutto il mondo questo Grazie anche a Claudio Orcato, grazie per le leggi dei suoi ospiti. Noi subito dobbiamo dare la linea al Fior.